Da 0 a 100.000 euro all'anno, il boom dalla fine del 2008, inizio della crisi. È quanto ha erogato e continua ad erogare in Veneto il fondo anti-usura e anti-indebitamento che l'Adiconsum, associazione dei consumatori della CISL, gestisce per conto del Ministero Attività Produttive. La disoccupazione e la cassa integrazione hanno messo in ginocchio le famiglie. Per molte pagare la rata di un mutuo o di un prestito, ma perfino le bollette è diventato un incubo. Il 2012 è stato un anno durissimo. Perché noi siamo intervenuti insieme anche a Speranza al Lavoro nel sostenere alcune situazioni familiari che erano in una condizione disperata perché rischiavano il taglio di servizi perché non ce la facevano a pagare la bolletta. Il fondo, istituito nel 1998, per 10 anni era rimasto inattivo. Ora sono almeno 2 al mese le richieste di disperato aiuto che arrivano agli uffici Adiconsum. L'associazione poi mette in guardia i cittadini dal vertiginoso aumento delle truffe. Anziani, occhio a chi vi fa un regalo. Offrono ai clienti o ai potenziali clienti dei buoni acquisto che sono spendibili in un certo tempo a fronte della sottoscrizione di un contratto. Quel contratto dice una cosa diversa, cioè che tu devi obbligatoriamente acquistare un prodotto o alcuni prodotti in tempi molto stretti, ma per 4-5 mila euro. Infine c'è il tormentone dei gestori di acqua, luce, gas e telefono. Venditori dei modi gentili ma insistenti fanno di tutto per farvi cambiare il vecchio fornitore. Non sempre conviene. Si rischia di pagare molto di più che con la compagnia che forniva quel servizio precedentemente. Se quello che vi viene proposto non è chiaro, va ricordato che ci sono sempre 10 giorni di tempo per disdettare un contratto. Meglio sempre prendere tempo prima di firmare per leggere bene la proposta e farla esaminare da un familiare o un'associazione di consumatori.